DL Circle ovviamente è molto legata al mondo del design. Il mondo del design quindi significa sicuramente dover affrontare le tematiche della produzione in serie, la modularità e quindi tutta la complessità dietro a questi temi. Viene trasposto qualcosa anche di questo aspetto nel mondo dell'architettura che seguite? Questa trasposizione eventuale ha per voi un beneficio o crea complessità? Come la interpretate? Allora, io credo che il tema di modularità è un grandissimo tema che anche personalmente è sempre una cosa che ho trovato molto facile. Un po' per le radici britanniche in scuola di architettura che ho fatto, ma anche il modo di pensare, di un po' razionalizzare il progetto. Noi in studio non abbiamo questa logica così precisa, così definita, in un certo senso cerchiamo di quasi rompere l'idea di modularità. Però credo che in questo momento dove c'è sempre di più un interesse dell'adattabilità e della life cycle o la reusabilità dei nostri edifici, i prodotti che fanno parte di questa cosa, non dico nel senso di controllo di dimensione, però l'idea che comunque c'è una possibilità di disassemblare i nostri progetti e riutilizzare i componenti è sempre molto affascinante e sempre più importante. Costruzioni, no? Si diceva più leggere, il più possibile che si possano smontare e quindi dare nuova vita alle diverse componenti, quindi si lega anche a questo aspetto. Sì, c'è un tema sempre più attuale e non so, non abbiamo la bacchetta magica, non abbiamo la soluzione, però per noi è sempre più interessante, più importante di cercare di immaginare come i nostri progetti possono essere riutilizzati, può essere cambiato, può essere vissuto diversamente negli anni futuri. Non pensiamo quasi mai di pensare di un progetto chiuso, un progetto senza queste possibilità. Fine a se stesso. Certo. In quale momento della progettazione si fa proprio la scelta riguardo a quale tecnologia costruttiva andare ad impiegare? È qualcosa veramente nei primi stadi oppure quando già l'idea creativa è proprio sviluppata e quindi per riuscire a svilupparla poi si vogliono applicare certi tipi di tecnologie? Ma io personalmente penso che anche nel primo schizzo, prima idea, c'è un po' una sensibilità, qualcosa che si già un po' l'idea di fare un progetto in acciaio, in legno o in pietra. Credo che fa parte del nostro DNA di come facciamo il progetto. E quella scelta spero è legata a una sensibilità proprio del materiale, il luogo, il clima, il contesto storico, l'ambiente, cioè l'impatto di quello che stiamo facendo. Anche che la sostenibilità è la grande parola in questo momento, non credo tantissimo, è un po' più una senso che tu devi fare questo o c'è una serie di regole legate a un sistema di certificazione. Spero che abbiamo la capacità, la sensibilità, la creatività di scegliere quello che è giusto. E questo viene dall'esperienza, viene dal rapporto che abbiamo con il nostro fornitore, con le persone che vanno a produrre i nostri progetti. L'investitore delle volte fa proprio delle richieste specifiche su prendere una strada piuttosto che un'altra? Ci sono delle influenze su questo aspetto o siete di solito liberi? No, in genere siamo abbastanza liberi. Penso che comunque qualcuno che viene da noi perché è un progetto accetta che
la scelta di materiale, la scelta di modi di costruire fa parte del nostro modo di pensare e accettano la nostra posizione su questo. AMDL Circle è ovviamente molto improntata alla sostenibilità. Quali suggerimenti si sente o quali sono le sue previsioni rispetto a questo tema che vuol dare ai progettisti? Noi come studio pensiamo che alla fine la grande qualità di progetto è come lavoriamo con la natura. L'edificio è un contenitore, un spazio, poi il vero sfida in un certo senso è di lavorare sempre di più con la natura, di capire il rapporto che abbiamo con la natura, i benefici che possiamo avere con la natura, proprio di imparare dal mondo naturale e di cercare di avvicinare e capire come la natura può aiutare la nostra situazione per cercare di rallentare il danno che abbiamo sulla Terra in questo momento. Dicono che dobbiamo piantare più di 1 trilione di alberi per cercare di un po' rallentare il problema che abbiamo oggi e speriamo che questo diventa una priorità per tutti. Lo studio è molto noto anche proprio per l'approccio visionario in sé. Vuole raccontarci qualcosa di più su Earth Stations? Allora, il progetto Earth Stations che nasce da una serie di pensieri di Michele, per noi non è un progetto che sentiamo che dobbiamo costruire. Spesso l'architetto è contento di comunicare su quello che è già fatto. Noi vogliamo comunicare quello che vogliamo fare in futuro e le Stations è la nostra visione di spazio, di come possiamo condividere ambienti, come possiamo collaborare, come possiamo arrivare e poi partire, ma non nel senso di andare a una stazione di una ferrovia o un aeroporto, ma proprio di arrivare a una destinazione per portare avanti la mente, il modo di pensare sul futuro e speriamo migliorare il nostro futuro. Sono progetti positivi, nel senso che cercano di dimostrare che possiamo utilizzare l'architettura per migliorare il nostro mondo. Quali suggerimenti si sente di dare ai giovani progettisti di Academy? Allora, io penso che la curiosità è una cosa fondamentale. Bisogna vivere con gli occhi aperti, ma non solo anche studenti degli Arc Academy, ma tutti. Io credo che c'è una grande discussione in questo momento cosa è il ruolo dell'architetto. Io spero che da questo dibattito, questa nuove sensibilità, nuove opportunità portate sia dalla parte di tecnologia ma anche dalla parte di pensare, di condividere, di avere una visione nuova ma anche in qualche senso anche radicale. C'è spazio per i giovani di produrre nuove soluzioni, produrre nuove idee per il nostro futuro. Io spero che, come noi abbiamo avuto l'opportunità, anche la nuova generazione ha la stessa possibilità di fare qualcosa che veramente ha un senso.